Quella che ieri sembrava solo una voce trova oggi conferme. C'è anche il nome dell'assessore regionale Ernesto Sica, quindi nelle 60 pagine di ordinanza emessa dalla Procura di Roma nell'ambito di un'inchiesta su appalti e associazioni segrete, partite dal fidone degli appalti dell'eolico in Sardegna che l'altro ieri ha condotto in carcere il faccendiere Flavio Carboni, Pasquale Lombardi e l'imprenditore napoletano Arcangelo Martino. L'accusa è associazione per delinquere e violazione della legge Anselmi che vieta la creazione di associazioni segrete. Sica, secondo le indagini, avrebbe avuto un ruolo in illegittime pressioni volte a favorire la candidatura del sottosegretario Nicola Cosentino alla presidenza della regione Campania. Secondo i magistrati, infatti, la cricca si sarebbe impegnata per la candidatura di Cosentino e dopo l'adozione dell'ordinanza cautelare nei confronti del sottosegretario avrebbero cercato di recuperare la sua candidatura favorendo un rapido accoglimento del ricorso proposto contro la misura grazie al rapporto esistente tra Lombardi e il presidente della Corte di Cassazione. Dopo il rigetto del ricorso e dopo che vertici del PDL avevano individuato come candidato Stefano Caldoro, poi eletto, il gruppo avrebbe iniziato un'intensa attività diretta a screditare il nuovo candidato e quindi a escluderlo dalla competizione elettorale, tentando di diffondere all'interno del partito e a mezzo internet notizie diffamatorie sul suo conto. Di questa operazione avrebbe fatto parte anche Ernesto Sica, poi entrato nella giunta Caldoro in seguito a un'indicazione arrivata da Roma e al suo rapporto personale con Denis Verdini, uno dei tre coordinatori nazionali del PDL, finito anch'egli nell'inchiesta sull'appalto per l'eolico con l'accusa di riciclaggio e corruzione. Volevano farmi fare la fine di Marrazzo, il duro commento del governatore Caldoro. Contro di me hanno usato anche falsi verbali della DIA. Per quanto riguarda l'assessore Sica, invece, Caldoro non ha dubbi, non può stare in giunta un minuto di più.